Io il rogolone, guardo il cielo, vivo nella terra, accompagno il sole dalla nascita alla scomparsa, là dietro i monti. Ho raccolto nel tempo il vivere degli umani, ho donato la vita con le mie foglie. Ora sono qui contento di viaggiare fermo con il sorriso che mi dona il mondo.